appunto a Madrid, come avete potuto vedere, ed è il raduno dei patrioti per l'Europa, Patriots for Europe. In questo raduno io ne ho già fatti, diciamo così, tre. In questo non sono andato perché andavano i leader e quelli del Parlamento europeo, però sono stato, e qualcuno di voi magari c'è stato anche lui, a Firenze, che è stato il primo, poi dopo a Roma, che è stato il secondo, quando è arrivato anche Vivek Ramaswamy, e poi sono stato a Parigi, dove c'è stato, diciamo, la prima riunione ufficiale dei Patriots for Europe. Si sta formando una cosa fondamentale nel momento stesso in cui noi vogliamo pensare di smantellare l'Unione Europea politicamente. Io, come dire, non prendo in considerazione, cioè l'altro giorno uno su X mi ha detto: ma come si può uscire dall'Unione Europea? Bisognerebbe parlarne. Bene detto, figliolo, ne parliamo da circa 15 anni e come tutte le cose servono degli ingredienti. Il come, il perché ne abbiamo già parlato, abbiamo fatto anche libretti, manualetti, libri e così via. Quindi diciamo le technicalities non sono più un problema, mi verrebbe da dire, no? E non sono più un problema. Più passa il tempo e più diventa facile, perché quanto più ovviamente il mondo diventa a moneta virtuale, a pagamento a carta di credito e così di questo tipo, voi capite che smantellare il mostro diventa molto molto facile. Poi ci sono ovviamente tutta una serie di technicalities e di questioni relative ai contratti in essere che sono già stati discussi ad nauseam, quindi da quel lato lì diciamo il problema non c'è più. L'intervento esterno non lo valutiamo, cioè vale a dire, se a un certo punto la Germania si sveglia male e dice, cosa che sarebbe molto utile, ecco, cioè sarebbe l'ideale come dai tempi del famoso manifesto di solidarietà europeo, anno 2013, tutte tappe che verranno raccontate con dovizia di particolari inediti, tutto nel mio libro che previsto in uscita per marzo, quindi ormai ci siamo, e dove appunto li troverete proprio nel dettaglio, quello che probabilmente voi volete vedere, cioè cosa è successo davvero, chi ha detto che cosa, chi ha fatto che cosa, e similari. Lo so che molto meglio di una chat, ecco, cioè adesso vanno di moda le chat dei partiti, vedeste le nostre e simili. Comunque diciamo che credo che il mio libro sarà molto meglio di una chat per chi vuol capire o vedere che cosa è successo in questi circa 20 anni va passati, mettiamola così, perché ormai il tempo sta passando inesorabile. Comunque quello che succederà se l'evento è esterno, appunto se la Germania si stacca dall'Unione Europea o similari, quello lo possiamo gestire, ma non lo possiamo controllare. Viceversa, quello che si può fare dal punto di vista, poi è arrivato il cane. Allora, vieni qua, io ti faccio salutare. Ecco qua, così saluti anche. Ciao. Guarda che bello. Oddio, gli hanno fatto anche baffoni belli. Va bene, quindi cane è qua, quindi voleva salutarmi, salutate anche voi. Ciao. Bene. Spostato il cane. Dopodiché stiamo arrivando a cosa invece possiamo fare dal punto di vista politico. Beh, dal punto di vista politico l'importante, ve l'ho detto sin dai tempi delle elezioni europee, è invertire la rotta. Invertire la rotta si fa molto semplicemente passando dal più Europa al meno Europa. Penso che sia chiaro, dove ovviamente perché qualcuno ancora non capisce o fa finta di non capire, per meno Europa non si intende meno Europa come continente, di quello ce ne vuole di più, motivo per cui lo slogan è Make Europe Great Again, no? Ma Europe come continente. Quello di cui ce ne vuole di meno è l'Unione Europea, che con l'Europa non ha niente a che vedere. Questo mostro che è l'Unione Europea
è la cosa che va smantellata, solo che spero di avervi spiegato tante volte che non è che si fa con la bacchetta magica, Unione Europea sparisci, plip. No, non funziona così, bisogna cominciare a smantellarla partendo quantomeno dall'invertire la rotta, per cui dal più Europa si deve passare in modo molto, molto, molto chiaro al meno Europa. Meno Europa cosa significa? Significa meno potere sovranazionale sui singoli stati e che gli stati riprendano le loro prerogative e quindi anche le loro capacità di potere. Capite che una volta che inizia questo meccanismo, poi che gli stati riprendono le loro prerogative, anche il passaggio che riprendono le prerogative in merito alla possibilità di gestire le proprie finanze, alla sovranità e così via, in generale, di tutti gli aspetti che fanno uno Stato vero e non uno Stato vassallo, poi il passaggio sarà, come dire, in discesa, però bisogna, al momento, se non si capisce che noi fino adesso siamo sempre andati, e siamo tuttora purtroppo, perché non è che perché è arrivato Trump non c'è più la von der Leyen è ancora lì, cioè noi siamo ancora su un treno che va verso il più Europa, quindi che vorrà spingere verso un esercito comune, che vorrà spingere verso il superamento del diritto di veto, quindi superamento del principio dell'unanimità, in modo tale da poter imporre cose agli stati. Cioè in questo momento noi siamo in una situazione dove la parte più compressa della tripartizione dei poteri, vale a dire è il Parlamento, e la parte che ci rimane di manovra come Parlamento è l'ultima possibile per poter agire. Cioè io in questo momento mi sento come quelli che magari sono chiusi dentro in una nave che affonda e c'è tanta aria così, no? Ecco, noi possiamo ancora fare qualcosa perché poi dopo è finita, no? Una volta che l'acqua è arrivata fino al soffitto, quindi possiamo ancora fare qualcosa? Sì, perché sennò altrimenti non sarei qui a combattere, ma gli spazi di manovra sono piccolissimi. E cerco di farvi capire, partendo da questa impostazione che i patrioti hanno voluto dare, cioè vale a dire più stati, meno Europa, come e perché questo spazio si è ridotto. Allora, prima cosa, voi immaginate, ho fatto anche un disegnino, però per chi non l'abbia visto lo ripeto così almeno capiamo. Tripartizione dei poteri, vale a dire abbiamo il giudiziario, abbiamo l'esecutivo e abbiamo il legislativo. I cittadini agiscono, funzionano con quello che dovrebbe essere il cuore di questo sistema, che è il legislativo, vale a dire il Parlamento. Cioè noi eleggiamo i parlamentari, non eleggiamo il governo, quindi non eleggiamo l'esecutivo, non eleggiamo i ministri, non eleggiamo i giudici, ok? Quindi i vostri rappresentanti stanno in Parlamento, gli altri sono nominati da altri, ok? Il Parlamento dovrebbe essere cuore di tutto. Purtroppo così non è, nel senso che la nostra Costituzione aveva congegnato, invece di avere delle, in inglese si dicono dotted line, vale a dire delle linee di controllo, prendi il caso per esempio dell'esecutivo rispetto al legislativo, la linea di controllo è il voto di fiducia, cioè il governo è indipendente dal Parlamento, ma il Parlamento volendo può sfiduciarlo. No? Invece la magistratura è del tutto staccata, cioè vale a dire quello che collega il Parlamento con la magistratura per avere un qualche tipo di controllo in Italia non esiste. Dalle altre parti invece c'è, come? Perché normalmente da tutte le parti del mondo in diverse maniere c'è un controllo parlamentare sulla magistratura, non fosse altro con l'elezione del 55% del Consiglio Superiore della Magistratura, in qualche caso solo del 50% del Consiglio Superiore della Magistratura. Ecco, nel nostro caso di nomina parlamentare del Consiglio Superiore della Magistratura è solo un terzo, quindi significa molto banalmente che se anche il 100% del Parlamento puntasse a dire la sua tramite il Consiglio Superiore della Magistratura, questo 100%, che oltretutto non ci sarà mai, in ogni caso sarebbe sempre una minoranza, per cui è una cosa un po' paradossale. Ma la cosa che aveva, diciamo, bilanciato questo tipo di potere
quindi il fatto che fosse del tutto separato e autoreferenziale rispetto agli altri due poteri era a sua volta una separazione del potere legislativo, vale a dire, grazie all'articolo 68 i parlamentari non potevano essere inquisiti, messi sotto accusa o cose di questo tipo, senza l'autorizzazione della Camera a cui appartengono. Quindi non significa immunità totale, cioè significa autorizzazione a procedere, c'è in quasi tutti i parlamenti. Quindi significa che se un magistrato voleva mettere sotto accusa un parlamentare, per evitare che questa sovrapposizione diventasse strumentale, che arrivassero delle accuse campate per aria, no? o non sufficientemente fondate per fare una cosa così grave, ecco che il giudice doveva chiedere autorizzazione alla Camera di appartenenza del parlamentare, la quale poi poteva decidere se concederla o non concederla. C'erano degli evidenti indizi, non c'entrava niente con l'attività politica o cose di questo tipo, a quel punto la Camera avrebbe concesso di procedere contro il parlamentare, viceversa. Se anche lontanamente si poteva configurare un aspetto politico in quello che era le caratteristiche dell'accusa, ecco che allora a quel punto si negava la possibilità di procedere e si era a posto. Sono obiezioni, ma allora poi magari poteva capitare che uno colpevole di qualcosa la facesse franca. Sì, magari poteva capitare che qualcuno colpevole di qualcosa la facesse franca. Su 60 milioni, quanta gente c'è che è colpevole di qualcosa e la fa franca? Voi, tutti voi che state guardando, non avete mai sbagliato nulla, non avete mai fatto niente, non c'è nessuna possibilità tale per cui nelle 1000 leggi che ci sono uno possa, volendo, che nel caso volesse passarvi raggi X, Y e Z, no, potervi in ogni caso quantomeno mettere sotto processo, tanto per vedere se c'è qualcosa, per poi finire in nulla, come è successo nei casi di tanti processi per fatti ai miei colleghi, a Molinari, a Rixi, a Siri, così, finiti in nulla, no? Ok? Quindi il rischio che qualcuno si trovasse semplicemente nella stessa condizione di qualche altro milione di persone è inferiore rispetto al rischio di non far funzionare la democrazia, no? Molto banalmente. Quindi i padri costituenti saggiamente avevano individuato questa separazione, per cui tu avevi 3 poteri che stavano separati e con una centralità del Parlamento giusta, perché è quella che voi che racchiude il popolo italiano, cioè il Parlamento tramite i suoi rappresentanti deve essere, diciamo, l'autorità ultima. Invece a un certo punto vi ricordate cosa è successo nel 93? L'autorizzazione a procedere è stata cancellata, per cui da allora i magistrati hanno mano libera su qualsiasi parlamentare e possono inquisirlo per qualsiasi cosa, anche le cose più strane, più strampalate, no? Come abbiamo visto nel caso qua l'ultimo di Al-Masri, no? Cioè una scelta assolutamente politica, e arrivano avvisi di garanzia alla Meloni, arrivano avvisi di garanzia alla insomma, avete visto come funziona. Così come avete visto come funzionava in tot altre situazioni. Bene, cosa succede? Giusto per far capire, nel momento stesso in cui tu togli con un atto di grillanza, togli potere al tuo rappresentante, nel momento stesso in cui tu indebolisci il tuo rappresentante, non è che il popolo diventa più forte. Se tu, il totale di una tripartizione deve sempre fare 100%, questo anche per le elezioni. Cioè non è che se tu indebolisci un partito è solo quel partito che scende, salgono gli altri, motivo per cui io cerco sempre di far capire, ma guardate che quando voi chiedete o volete dare una lezione al partito X perché non ha fatto quello che voi sognavate o così questo tipo, in realtà state implicitamente e non andate a votare, perché così facendo voi avreste votato quel partito lì, ma non lo votate così impara. Ecco, voi state de facto votando per gli altri, perché
al ridursi della percentuale di quel partito, salgono le percentuali del PD, del Movimento 5 Stelle, degli altri partiti, insomma, che non sono quel partito lì. Quindi del 100% della pienezza dei poteri, nel momento stesso in cui tu fai calare, indebolisci il potere legislativo, quindi quello dei cittadini, aumenta il potere esecutivo e aumenta il potere della magistratura. Nel momento stesso, come nel caso di Salvini, in cui con una scelta scellerata, semplicemente perché era cambiata la maggioranza, tu decidi, perché l'esecutivo ancora ce l'ha l'autorizzazione a procedere, ma tu decidi che il ministro deve andare a processo per aver fatto un atto chiaramente politico, quindi di governo, come era il caso di fermare le navi, allora tu stai riducendo il potere dell'esecutivo e quindi aumenta ancora il potere della magistratura. Il risultato, tu hai magistratura, potere esecutivo e potere legislativo dopo tutte queste belle operazioni. Quindi già in questo momento i vostri rappresentanti sono messi male, perché si trovano sia, diciamo, sotto la spinta dell'esecutivo, che effettivamente passa sufficientemente sopra il Parlamento, per un motivo semplice, perché hanno tolto l'altra guarentigia. Lo so che adesso voi vi viene il travaso di bile, ma cosa serviva il famigerato vitalizio? Perché i costituenti avevano messo il vitalizio? Perché avevano brama di denaro, cose di questo tipo? No, perché ovviamente volevano che il parlamentare fosse del tutto libero nel suo giudizio. Qua non solo hanno tolto il vitalizio, e vabbè, ma l'aspetto più negativo che gli hanno messo è legare una cosa basilare come la pensione per il periodo di contributiva, peraltro, per il periodo di termine svolto, al compimento dei 4 anni e 6 mesi di legislatura. Quindi tutti i parlamentari sanno che se non si arriva a 4 anni e 6 mesi di legislatura, tutta la pensione maturata contributiva, ripeto, per tutta la durata del termine viene fumata. Poi immaginate uno, appunto, tipo come i 5 Stelle scorsa legislatura, che magari non aveva sti gran contributi, no? Così questo tipo, e quindi, diciamo, l'unica pensione su cui poteva magari pensare era quella roba lì. Poteva scegliere se mandare a casa Draghi a 4 anni di legislatura, facendo così il bel gesto, oppure votare qualsiasi cosa, Green Pass, Blue Pass, no? Cose di questo tipo, pur di tirare Mattarella, Presidente della Repubblica, pur di riuscire ad arrivare a 4 anni e 6 mesi. Purtroppo è così, quindi queste cose hanno reso molto debole il Parlamento, perché il governo dice: ah, tu non mi voti, allora io me ne vado, così poi dopo magari si va a elezioni, no? E cavoli tuoi. Risultato, probabilmente un asservimento, diciamo così, del Parlamento all'esecutivo. Ma se sei tu legislativo asservito in parte all'esecutivo, lo sei ancora di più rispetto al giudiziario, che ovviamente può farti qualsiasi cosa e tu non puoi fare niente per reagire. Risultato finale, da questa riduzione, no? Sempre perché devi fare 100, il passaggio successivo è l'Unione Europea. Vale a dire, l'Unione Europea mette il suo nasaccio, mette le sue mani adunche, peggio di quelle di Catilina nell'affresco del Maccari al Senato, su tutte e tre i poteri. Perché ovviamente per tramite delle sue 1000 corti sparse in giro, di cui alcune appunto del tutto inutili, come la Corte Penale Internazionale o similari, piuttosto che la Corte Europea dei Diritti dell'Uomo, la Corte Europea di Giustizia, no? Cose di questo tipo, prende e si prende la sua parte del giudiziario. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net.
Da oggi la tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio. In cambio, qualche fortunato fra i vari giudici italiani andrà in qualche posto remuneratissimo in Unione Europea, intoccabile, bello, a fare la bella vita, ma tutti gli altri giudici si trovano ridotta la loro autonomia, perché ovviamente parte del loro potere è occupato da sentenze in giro, no, dell'Europa, che diventano sempre più importanti, sempre più invasive, sempre più pervasive della nostra vita. Io quando eravamo al governo con i 5 Stelle cercavo di combattere su tutte le porcherie che arrivavano, no? Però avevo già capito come funzionava, perché quando a un certo punto il mitico Bonafede, altrimenti detto DJ Fofò, che premeva come un matto, no, perché si votasse la Procura Europea, Leppo, no? Io dicevo, ma voi siete fuori, ma come la Procura Europea? Ma cosa significa? Significa che a un certo punto c'è un procuratore in giro per l'Europa che ti può condannare per dei reati che non ci sono sul tuo territorio nazionale, perché tu non ti sei guardato la Gazzetta Ufficiale dell'Unione Europea, pagina 47, che prevedeva che non era una bella cosa fare questo, quest'altro, e quindi se l'hai fatto allora arriva il procuratore europeo, ti acchiappa a casa. Ma voi siete matti? No, assolutamente, dovevi. Poi si scopre che c'erano dei suoi consiglieri che brigavano per riuscire ad andare loro, no, nel posto del procuratore europeo. Quindi capite bene cos'è che erano gli alti interessi, no, che muovevano 5 Stelle, Bonafede, DJ Fofò e compagnia bella. Va bene. Comunque, fatto sta che io avevo provato a fermarli in tutti i modi. Chiedete a chi sapete voi che era nel mio staff, cosa cercavamo di inventarci, no, per fermare, cioè le pensioni, ma chi paga la pensione del procuratore europeo, e quindi si rimandava indietro la legge, no, fino a che però a un certo punto non potevi più frenarla. Risultato, comunque, vedete che nella colonna del potere giudiziario parte è occupata dall'Unione Europea. Nella parte dell'esecutivo, anche lì, parte è occupato dall'Unione Europea. Voi immaginate i regolamenti, le cose che sono già attuabili, le direttive, quello che decide la Commissione Europea, che è questa specie di sovragoverno, no? Poi dopo si va a sovrapporre anche all'attività dell'esecutivo, no? Che quindi magari prova come un matto a cercare di fare questo o quest'altro e poi sbatte sempre contro il muro, perché perché l'Europa perché l'Europa ce lo chiede. Stessa roba succede per il legislativo, quindi voi immaginate, no? Questo giudiziario, questa è la parte dell'Unione Europea, rimane questa parte qua di discrezione. Questo è il legislativo, questa è l'esecutivo, questa è la parte dell'Unione Europea, rimane questa parte qua, no? di autonomia. Poi c'è il legislativo che è già piccolo, no? Tu gli metti la parte dell'Unione Europea, rimane proprio 1 centimetro d'acqua, perché ovviamente, no, tu non puoi fare una legge che contrasta contro quello che ti dice l'Europa, perché in questo momento si sta trattando la legge di delegazione europea, cioè una legge che serve per adattare la nostra legislazione alla legislazione europea, perché se no altrimenti ci sono le sanzioni, perché c'è le procedure di infrazione e così via, e in certi casi arriva anche la mannaia del regolamento, quindi significa che tu, mi spiace, ma è immediatamente esecutivo. Quell'immediatamente esecutivo fa scattare i giudici, perché i giudici possono permettersi, anche se tu hai una legge che è contraria, la disapplico perché deve prevalere il diritto dell'Unione Europea, e voi capite che siamo dentro in una trappola grossa come una nassa da aragosta, e dove il legislativo ha uno spazio ormai
piccolissimo e dove bisogna assolutamente utilizzare questo mini spazio che abbiamo per riuscire a recuperare strada. Per poter fare questo, capite che quanto meno Europa c'è, quanto più ritorna a salire il livello dell'acqua, quanto più puoi utilizzare o avere spazio di manovra, e allora a quel punto vedere di venirne in parte fuori dal disastro dove siamo messi dentro. Però in questo momento stiamo curando a picco, l'aria sparisce e così via, quindi devi invertire la rotta. La prima cosa che devi fare urgente è invertire la rotta. Dove ci viene in aiuto Trump? Trump ci sta venendo in aiuto facendoci vedere come si fa, molto banalmente. Si prende e si va avanti come treni, però è ovvio che lui può farlo perché ha un sistema dove gli elettori gli hanno dato maggioranza alla Camera, maggioranza al Senato, la maggioranza della Corte Suprema se l'era già presa stabilmente nella legislatura precedente, motivo per cui difficilmente tu riesci a fare rivoluzioni nel tuo primo mandato. Infatti non c'è riuscito neanche Trump. Perché? Perché non sapeva come si faceva. Cioè lui era arrivato lì ed era un San Sebastiano, no? Colpito ogni giorno dal deep state. Quando lui diceva il deep state, c'aveva ragione. Semplicemente il deep state, vale a dire chi passa gli stipendiati, ecco, mettiamola così, no? Cioè, quindi chi quando arriva il ministro dal direttore in giù, no? Ecco, di questo tipo, lo guarda con sufficienza dicendo tu passerai e io rimarrò. Ecco, questo tipo, no, di forze lo percepivano come corpo estraneo e quindi dicevano va bene, lo seguiamo e tanti saluti. Adesso è ovvio che lui ha mano libera perché in questo momento il Deep State vede che non c'è nessuna alternativa, vede che la forza popolare, perché alla fine è sempre il voto che vince, la forza popolare è stata così grande che non c'è stato come si chiama, far credere che la Kamala Harris era chissà una a reti unificate, che era una grande statista, non ci sono stati gli attori di Hollywood, non c'è stata Taylor Swift, non c'è un cavolo da fare, quello è. E per cui quello è, vedete che cedono tutti. Lui una volta arrivato, adesso sta facendo, come un analista molto bravo ha fatto notare, sta confondendo il sistema della macchina di propaganda, no, della sinistra, che è ancora tutto sommato intatta, seppellendola di notizie. Cioè ogni giorno c'è una cosa, no? Una volta è il Golfo dell'America, una volta è questo, una volta è l'OMS, una volta è tum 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 tum, una volta ogni volta una cosa differente, tale per cui non si riesce a costruire la contronarrazione. Quindi lui è bravissimo in questo momento e sta anche scoprendo alcune cose non da poco. Perché il fatto che ci fosse questa agenzia, il famigerato USAID, che in modo praticamente incontrollato avesse a libro paga giornalisti, attivisti, ONG di sinistra in tutto il mondo, forse dovrebbe far preoccupare un po'. Ora, da una parte mi verrebbe da dire, potrebbe succedere da noi. No, da noi non potrebbe succedere perché siamo sotto spending review da secoli. Quindi, se proprio vogliamo trovare un aspetto positivo, no, di tutte le 100 spending review che abbiamo avuto, è che gente che dà via soldi a caso, no, non ne abbiamo più. Le abbiamo riviste negli anni in cui è stato sospeso il patto di stabilità, no? Vale a dire i famigerati 300 milioni alla Gavi Foundation dati così, no? E così questo tipo era perché non c'era più il patto di stabilità. Quindi una roba che secondo me ci sta soffocando, ma se proprio vogliamo trovare un aspetto positivo, noi di queste cose qua difficilmente ce l'abbiamo. Detto questo, è ovvio che non è che non c'è nulla. Il sistema delle cooperative rosse, il sistema dei contributi da una parte, dall'altra, di questo, di quest'altro, no, sicuramente c'è anche qua da noi, non è però niente di paragonabile rispetto a quello che è stato scoperchiato negli Stati Uniti. Il fatto appunto che ci fosse una macchina mondiale della propaganda, capite, se fosse la macchina mondiale della propaganda per gli Stati Uniti, vabbè,
è un sistema di soft power che uno può provare a disapprovare, ma va bene. Ma quello che non va bene è che era una macchina mondiale di propaganda per la sinistra, di propaganda per il woke, una specie di mega Soros, non so come dire, cioè già c'era Soros che lo faceva suo privatamente, ecco, sopra c'era USAID che a quanto pare lo faceva su grande stile, no? E con il timbro oltretutto del governo americano. Questo però vi deve far capire che soggetti sono quelli che abbiamo contro. Abbiamo dei soggetti che dispongono di immense risorse finanziarie, cioè mentre noi siamo qui, grazie a voi, a fare il Fin Day, a tirare su 120.000 euro, di cui vi ringrazio, sì, 120 il mini Fin Day, 180 il Fin Day, tira su 120.000 euro, di cui vi ringrazio tantissimo, e lì c'è della gente che ha a disposizione i miliardi, 1.000 milioni, no? Cioè, quindi questa è la scala, no? Siamo così, per impostare un'agenda di propaganda mondiale che, guarda caso, è contro la nostra. Per cui in questo momento, di fronte a questa potenza di fuoco, la famosa potenza di fuoco non era quella dei miliardi che non ci dà l'Unione Europea, ma quello. Ma quando verrà scoperchiata la stessa cosa che fa l'Unione Europea, ma ci sarà da inorridire, ma tutti i centri di propaganda dell'Unione Europea in qualsiasi città, in qualsiasi provincia. Io ve l'ho detto, cioè, ero allucinato quando a Nuoro quest'estate avevo visto che anche lì c'era un centro di propaganda dell'Unione Europea, no? Ogni giorno che passo in Piazza Venezia c'è lo spazio Europa, Davide Sassoli. Ma se veramente fosse uno spazio dell'Unione Europea, dovrebbero esserci spiegati tutti i punti di vista, no? Voi troverete forse, secondo voi, in questi spazi di propaganda una riga delle opinioni dei Patriots for Europe, ma no, che non la trovate. Trovate esclusivamente le tesi del più Europa, no? Diffuse con cifre incredibili, con propagandisti di prim'ordine, con tutta una catena di controllo di giornali, giornalisti e così via. Mi spiace, ma non è quello dei finanziamenti dello Stato, perché voi dite togliete i finanziamenti all'editoria. Quei finanziamenti all'editoria che sono rimasti servono per la stampa locale. Uno può dire pure quella spesso non ci aiuta, d'accordo, ma non è che si zittisce la stampa, Repubblica o cose di questo tipo, che poi nessuno li vuol zittire, ma semplicemente almeno non pagare per farci dire delle fregnacce, ecco. Poi tu di quello che vuoi, poi se quello che ti finanzia sono soltanto chi volontariamente vuol comprare il giornale, nulla questo, cioè figurati, potete tranquillamente scrivere ogni giorno quello che volete, che Kamala Harris ha vinto lei l'elezione, non l'ha fatto Trump, fate quello che volete. Scoccia, no? Vedere quando ci sono finanziamenti altrui, e in Italia non c'è quel tipo di finanziamento al giornale, ma sono convinto che per via diretta, indiretta, via sponsorizzazioni, via pagamenti e cose di questo tipo, quella rete USAID arrivava da tutte le parti, perché se poi questi pagano Politico, se poi questi pagano la BBC e cose di questo tipo, e poi dopo gli articoli di Politico vengono ripresi da Repubblica, no? E così via, capite che il meccanismo è sempre quello lì. Cioè c'è qualcuno che sceglie che tipo di narrazione dare, questo qualcuno è un qualcuno a libro paga di chi l'ha messo lì, quindi vale a dire di qualche democratico americano. A quel punto parte il taglio che si vogliono dare, si cerca l'esperto che dica sì, è proprio così, no? E similari, poi dopodiché a cascata vanno dalle agenzie di stampa ai giornali internazionali, al giornale locale, e vi trovate tutta la schifezza che ogni tanto io cerco di farvi vedere nella sua ormai tanto plateale assurdità che sta facendo il giro. Per cui noi abbiamo in questo momento una battaglia complicata. Abbiamo una battaglia complicata dove c'è della gente molto forte, ma abbiamo a nostra volta adesso un alleato forte che può non piacere, ma
Ma cosa credete? Che a me, io penso che siano i migliori dell'universo, ma va, io non ho nessuna intenzione di dire che il mio governante ideale è Elon Musk, Trump o cose di questo tipo, ma mi vanno benissimo, benissimo, ma meraviglia se loro riusciranno con la loro attività a far cascare la baracca. Perché vi ricordate quante volte vi ho citato la Delchi, no? di Manzoni, l'italico chino sul suo lavoro, no? Dagli atri muscosi, dai fori cadenti, dai boschi, dall'arse fucine stridenti, un popolo mesto, repente si desta, intende l'orecchio, solleva la testa percosso da crescente rumore. Adesso va bene, non è che... Ma che cos'è questo crescente rumore che fa alzare la testa all'italico piegato, no, sul suo lavoro? È l'arrivo dello straniero. L'arrivo dello straniero dice, ah, meraviglia, eccolo. E ovviamente il Manzoni gli ricorda che quello che arriva, lo straniero che arriva, che forse ti sta per liberare, non ha particolare interesse a te, ha interesse a se stesso. Quindi, ma credete voi che il premio promesso a quei forti è di un popolo rivolgere il destino? Cioè, no. Per cui non ho nessuna aspettativa, ma è evidente che se questo arrivo da parte dello straniero mi riesce a far cascare il male che è in questo momento l'Unione Europea, va benissimo. Noi dobbiamo però essere pronti a agire con la nostra testa. Per cui calma, gesso, e l'importante è che noi si riesca ad essere forti, si riesca ad essere più forti anche degli alleati, in modo tale da poter gestire una situazione che potrebbe diventare molto delicata e di cui solo noi abbiamo in questo momento le conoscenze tecniche e pratiche, no, per poterla gestire al meglio. A tal proposito faremo una giornata il 5 di presentazione del Dipartimento Economia, no, della Lega. Forse era tanto che non ne facevamo, perché noi, sai, ovviamente persi nella nostra comfort zone del Gufi, ogni tanto magari abbiamo pensato che il dibattito era tutto da noi, no? Invece qualche volta bisogna, insomma, probabilmente pensare anche a rispiegare alcune cose, e rispiegheremo alcune cose. Quindi nel 5 parlerò io, parlerà Alberto, parlerà Zanni, no? E così via. E vedremo per quanto possibile di far capire cos'è la rotta che vogliamo tenere. Ovviamente questo tipo di lotta è da estendere a tutti gli organismi sovranazionali, no? Il primo che abbiamo mirato è l'OMS. Lo so che a marzo scadono le obiezioni per il regolamento sanitario. Adesso il problema è che queste obiezioni per il regolamento sanitario, se io perdo troppo tempo su quelle che non sono fondamentali di nulla, perdo un po' di tempo per la possibilità invece di far saltare l'OMS in toto, no? Che è l'obiettivo principale. A tal scopo, comunque, facciamo a fine febbraio ci sarà un evento dove parliamo della questione OMS, motivo per cui cerchiamo di mettere carne al fuoco, contenuti al fuoco, perché noi ce li abbiamo, altri probabilmente no, dove ci sarà la professoressa Gismondo, ci sarà De Vita, ci sarà il dottor Fraiese, così questo tipo, e vediamo di inquadrare bene anche la questione OMS e libertà sanitaria, ecco, mettiamola così, per chi pensa di ricostruire future pandemie. Per cui, insomma, stiamo lavorando su alcuni punti che penso che siano importanti, cioè la costruzione di un grande fronte per il meno Europa,
e gli appelli da parte di Salvini e Abascal all'unità non sono casuali. Cioè in questo momento i sovranisti sono divisi in tre ancora, c'è il gruppo, quello dell'Alternative für Deutschland, c'è il nostro gruppo che è il più numeroso e poi c'è l'ECR, quindi quello dove ci sono dentro i Fratelli d'Italia. L'obiettivo minimamente sensato dovrebbe essere quello di unire questi tre gruppi in modo tale da fare il primo partito in Parlamento europeo. Ecco, cioè, sarebbe dovuto fare già subito all'inizio, però già è stato un mezzo miracolo quello di riuscire a formare i patrioti, perché la divisione era ancora più evidente, insomma, mettiamola così. Quindi lì è stato un lavoro clamoroso di Marco Zanni, di Marco Campomenosi, di Pozzi, insomma, hanno fatto un gran lavoro, magari se si vedono poco, meno visibili rispetto ad altri, ma veramente sono stati bravissimi. Per cui dal punto di vista politico bisogna cercare di allargare il più possibile il fronte del meno Europa, e ogni elezione, ogni governo deve cadere, e piuttosto, e l'appello di Salvini ai popolari è fondamentale, prima di andare a votare, prima di credere di votare il Partito Popolare pensando di votare destra, deve essere specificato da parte di chi è nel Partito Popolare se pensa di allearsi con i socialisti oppure se pensa eventualmente di fare una scelta tipo quella italiana e di mettersi con le forze del cambiamento, perché sennò altrimenti capite bene che è un inganno, no? È un inganno su cui si è costruita fino adesso l'Unione Europea. Far credere a un elettore di avere la stessa cosa, no? Cioè, per comodità si dice destra e sinistra, ma in realtà è più Europa e meno Europa, no? Dove l'alternativa del meno Europa non c'era, perché il più Europa era più Europa a destra e più Europa a sinistra. Quindi tu votavi socialisti o popolari, il risultato era che tanto alla fine questi si mettevano assieme. Quindi qualsiasi era la tua scelta che tu facevi, era sempre più Europa. Ecco, adesso c'è un'altra possibilità. Forse non siamo riusciti a farla capire ancora bene, no, durante le scorse europee, nonostante ovviamente i numeri siano cresciuti molto, ma adesso mi sembra che in quasi tutte le nazioni la cosa si stia, diciamo, rendendo chiara, e Trump sta aiutando molto in questo, perché sta mostrando che è possibile fare una cosa differente. L'alternativa è possibile, c'è, e in questo caso è quella che ti danno i patrioti. Voi capite l'enormità della sfida, voi capite quanto è importante ormai riuscire a ragionare per essere in grado di fare le maggioranze. Capite anche quanto è inutile ragionare sul diritto di tribuna, sul partitino, su uno solo che dice che gli racconta le cose la mattina e poi dopo è finito lì al pomeriggio a bersi la spremuta. Non serve a nulla, no? Cioè in questo momento stiamo ragionando su macro aggregati che possono riuscire a cambiare veramente gli equilibri da tutte le parti. È una sfida importante, è una sfida che sta andando su tanti livelli. Vedete, ripristino dell'articolo 68 in modo tale da riequilibrare il peso fra i poteri e aumentare il vostro potere in quanto elettori del Parlamento, in modo tale da avere più potere, quindi aumenti quella tuo margine di manovra. Riduzione del potere dell'Unione Europea in modo tale da aumentare ancora il margine di manovra. Riduzione e lotta contro gli organismi sovranazionali in modo tale da aumentare ancora il margine di manovra. Questa è politica, questa è una direzione politica. Io sono felice perché dopo tanto tempo di sbandamento, dopo un enorme lavoro fatto a tutti i livelli, siamo riusciti a riportare quello che si fa su una direzione politica chiara, è questa qui. E tutto torna, anche nel momento, anche le cose che sembrano non correlate, come la rottamazione delle cartelle, cioè il fatto che si prema, no, per avere una rottamazione 120 rate tutte uguali, tutto il progresso, no, e così via, è un chiudere con il passato. Evitare di tenere dei cittadini che siano costantemente sotto la minaccia, sotto l'incubo, no? Perché è gente che ha dichiarato tutto, a un certo punto sono successi disastri che immaginate, il Covid, cose di questo tipo, Simonelli non è più riuscito a pagare, dopodiché l'incubo. Ecco, così facendo ci si mette in pari,
non è che non si paga, cioè non è il condono, si paga, ma si paga in una maniera accettabile, gestibile, no? In modo tale da poter ritornare a vivere. Per cui tutto è congegnato in modo tale da aumentare lo spazio di manovra del cittadino e dei suoi rappresentanti per ritornare a essere normali. Poi normali significa che ci saranno lo stesso, quelli più fortunati, quelli meno fortunati, quelli più felici, quelli meno felici, ma almeno si ritorna a avere la possibilità di essere liberi, perché sennò altrimenti, una volta finito lo spazio di manovra, voi capite che andata la democrazia rimane soltanto da baciare lo stivale, e in questo caso manco lo stivale abbiamo la scarpa lurida della Lagarde piuttosto che della von der Leyen, e io sinceramente non sono fatto per questo, cioè io voglio essere libero e mi auguro che voi siate con me come siete sempre stati fino adesso, che mi diate sempre più forza per cercare di arrivare all'obiettivo, che è la libertà. Avete ascoltato Scuola di Magia.